signori oggi assisterete alla mia sconfitta su villa mappa che più amo mappa amata da donne e bambini per il suo design caratteristico e basta score 3 12 li devo fare quelle 3 chile se i banana amaro e bagniamo caveira ovviamente dopo amaro che fa un banno abbanni camera camera sto dicendo dove andiamo ma io che cazzo ne so proprio mute non so dove cazzo sia vietor ve lo dico è la c'è una qua che mi ricordo mi chiedo troppo cucci mamma è devastante ragazzi e che cazzo serve quel mirala scusatemi vabbè già morto mira da posto e buca stocco i coglioni mi stai carriando sono troppo forte se trofi ovviamente si va perché come io conosco la mappa ovviamente suo che si va in trofi come secondo prendo caid perché so che comunque trofi in caid è molto utile quindi prendo prendo caid però è utile guide in trofi ah è questa trofi vabbè ma lo sapevo ovviamente bisogna rinforzare qua qua si mette si mette rinforzo qua penso si caid trick easy ci servirebbe a rotation qua io il c4 per te non lo spreco ciao ragazzi per voi raga per voi questo caid playing shotgun ok ah no ah no scusa pingu mi dissocio totalità da quello che non è successo io mi dissocio non la trovate vi prego vabbè vabbè fakord faticico fa cazzo GG brader vabbè insomma quello 70 si se a te piace Villa sei una bestia continua dyning ovviamente come terso è in dyning prendiamo in dyning prendiamo che è utile perchè dyning sappiamo tutti no dyning sai Dyn g请 usef ce ne è molto buono in dyning Tranquil, raga, fidatevi Fidatevi, sto bravo in questa mappa, lo so a memoria Questa mappa è easy, ok Devo solo capire un attimo che... cos'è E io non faccio neanche una rotation Perché io non so quali rotation fare, sinceramente Non mi esprimo, ok, non mi esprimo Eh, lo so, Sherry, so forte Sinceramente la so molto bene questa mappa Perché me la sono scritta in fondo, ok Sto un attimo carriando veloce veloce, proprio fast fast, capito Però... Devo ricaricare Faccio un altro chat, lo è per voi, questo lo faccio per voi Sorry Oh no, ma c'è un lato controllo che mi conosce Fuck No, ora capisce che faccio schifo Ci credete che io non so la mappa? Cioè nel senso, aspetta, non so questa parte di mappa Nice Sto chiaro ragazzi Neanche sapevo Ovviamente si prende Nomad Quando non si sanno le mappe Si prendono quelli per fare le kill ragazzi Me l'ha insegnato uno Un antico amico mio tibetiano Maestro di Shaolin Dei major di Rainbow Quando tu non sai mappa Rompi i culi Così diceva E io... Si sensei Oh no, oh no Ok Ok Quello era il mio drone per fortunato Però porco, due Ma è costato 500 euro Il mortacci Tuo Oh no Sono quella scaffola del C4 Eh Ho una drone Ok, magari questa non era proprio lo giusto Ho una drone, aspettate Sì, sta, sta Ben Lucy è still Good job Ho una drone Un'altra Un'altra Jaeger Qualcuno secondo me viene da dietro, eh Porco Jaegerlo Ma io dico ma non è la tua vita Ma ti puoi mettere qua veramente? Ma ti immagini Non hai più il disinnescatore Non ci Sto stai giocando a Call of Duty Edition Ok, mi sa che è Call of Duty però quello da rocco Bomba individuata Sì, non ti fa ammazzare per ammazzare qua Velo, velo Capo, capo Dai, l'hai visto? C'è il laser, sì Quindici secondi Ma è strano Quadra d'attacco eliminata Cazzo l'aveva visto, peccato Il 3-fire l'ha fatto male Dai, voglio vincere la mia prima partita su Villa Questa è molto easy, c'è Ve lo faccio vedere io come easy Lo prendete Flores Con la sua arma, ovviamente Che è la R33 Non ci interessa dove vanno Tanto non sappiamo la mappa Un posto vale l'altro, ok? Noi ci mettiamo in un angolino E cominciamo a sinitragliare con le nostre Con i nostri droni, ok? Allora, loro sono sopra Ok Ah, vabbè Minchè ragazzi, i Power Rangers siamo Vision bar, bar Game room Mozzie, Mozzie classical Classical Zildare Andate, come lo ammazzo Ma rotti il cazzo Mozzie, vieni qua Non si è un'altra Nice Nice Avete capito come cazzo si gioca? Eh? Avete capito come si gioca? Ma questo andò cazzo l'ha persa No no la bomba io non lo vi prego No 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 questa figura di merda la posso fare io Ma io dico Vabbè raga ma qua Ehm guarda il bio Time bro Eh Left corner Eh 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 Guarda il destino Guarda il destino Guarda il destino Eh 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 Ci sono due ragazzi Sì, è vero, è vero, è vero. Sì, ma... All fine, buon try. E? Big one bro, big one. What the fuck? Good job, good job, good job, guys. Good job, good job, DJ. Raga. Io l'altro... Raga, ho visto tipo dei capellini uscire, tipo un ciuffettino da Elvis uscire, ho sparato a cazzo di cane. Raga, prima vittoria su Villa. Ciao, ciao.